Cambiamo decisamente argomento. Province del Nord sul piede di guerra contro la spending review del governo. I presidenti degli enti locali del Nord, riunitisi oggi a Verona, si sono detti pronti a sfrattare le amministrazioni statali che non avranno più l'obbligo di pagare l'affitto. Sentiamo. Stretta finale nel braccio di ferro tra Stato e province. Il guanto di sfida viene lanciato a Verona, dove oggi tutti i presidenti delle province di Veneto, Lombardia e Piemonte si sono seduti allo stesso tavolo per capire come rispondere alla mazzata arrivata con il decreto di spending review, decreto in base al quale le amministrazioni statali che attualmente pagano l'affitto per l'occupazione di edifici di proprietà delle province in futuro non saranno più chiamati a farlo. Un destro in pieno volto alle amministrazioni locali che rispondono in maniera altrettanto forte e che si dicono pronti a sfrattare le amministrazioni statali. Lo Stato ha detto che lui non paga più negli affitti negli alloggi nel quale è tenutario in questo momento. Bene, gli enti locali, le province in primis, daranno lo sfratto, per cui cancelleranno tutti quegli accordi, contratti che ci sono con gli organismi di Stato. Al grido di protesta dei presidenti del Nord si aggiunge anche quello del presidente nazionale dell'UPI Giuseppe Castiglione. Non sappiamo se potremmo garantire l'inizio delle lezioni nei 5.000 edifici scolastici che gestiamo, ha fatto sapere oggi, tornando al tavolo veronese durante il quale è stata varata una proposta di documento unitario a tutela dei cittadini da stilare e sottoporre a governo e Parlamento. È emersa anche l'eventualità di sforare in segno di protesta il patto di stabilità. Non vogliamo difendere gli enti provinciali a tutti i costi, hanno detto i partecipanti, ma i servizi ai cittadini. Uno Stato che autorizza a non rispettare i contratti che vengono fatti tra enti pubblici oppure anche con il privato è come se legittimasse che da questo momento nessuna regola deve essere più rispettata. Io credo che questo sia il vero allarme. Una rivoluzione che non si preannuncia indolore, con Venezia che diventerà area metropolitana. Le uniche città che manterranno lo status di capoluogo di provincia in Veneto saranno Vicenza e Verona, tutta da definire nei tempi e nei modi invece la fusione di Treviso con Belluno e di Padova con Rovigo.